Sì, pronto? Sei tu mio padre? Scusi, chi sta parlando? Sei tu PS? Sì, sono pubblica sicurezza, sono il commissario Vada Vada, il commissario più veloce d'Europa. Vorrei capire lei che cosa vuole. Sei tu mio padre? Ma mi scusi, lei chi sta cercando? Sei tu PS? PS sono io, pubblica sicurezza, però non sono tuo padre, lo vuoi capire oppure no? Che cazzo? Ma chi è questa qua? Hai fatto mia figlia fuori dal matrimonio? Scusa! Sì, pronto? Sei tu mio padre? Scusate, chi state cercando? Sei tu PS? Sì, questo è il pronto soccorso dell'ospedale di Vibo Valencia, ma voi chi state cercando? Sei tu mio padre? Ma tu non hai che fare un giorno? Chiama qualcun altro, Sei maleducata. tu PS? No, non sono PS, vergogna. Sì, pronto, chi sta parlando al telefono? Sei tu mio padre? Scusami tanto, ragazzina, chi saresti tu? Sei tu PS? Sì, sono Pasquale Sbunda, ovvero Fog Days Production. Non ve lo aspettavate questo plot twist? E invece la situazione Liliana si complica. Va ora in onda Aria fritta, Vaticano, fatti nostri e varia umanità con Antonino Danna. Australia. Alpaca starnutisce addosso a Re Carlo. Certo che Diana ne ha avuta fantasia a reincarnarsi. Vi abbiamo letto il Macheda del giorno. Compare, lei che è radioso nonché glorioso ideologo di questa trasmissione, che cosa ne pensa? Amiche e amici miei, ma non dall'avventura, buonasera, siete sulle magiche onde di Radio Libertà, questa è Aria Fritta, io sono Antonino Danna e questa è la puntata di oggi, martedì 29 di ottobre dell'anno del Signore 2024, cominciamo subito la nostra trasmissione, vi ricordo date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero, secondo appello. Andate su radiolibertà.net dove potrete sostenerci abbonandovi, ma soprattutto fesso chi non legge radiolibertà.net, che è invece diventata una bellissima testata online dove troverete i Liberamente del direttore Giovanni Sallusti, gli auto da fe di Giulio Cainarca, la rassegna stampa con Sammy Varin e molta altra roba ancora, incluse le videopillole. Insomma, seguite con attenzione radiolibertà.net e ricordate, fesso chi non lo legge. E adesso, dopo aver ringraziato Gianni Macheda per il Macheda del giorno e come sempre il compare, nostra guida glorioso e radioso, partiamo con una bella canzone perché è martedì e martedì si balla direttamente dal 1978, Loretta e Daniela Goggi con Domani e andiamo.
un po' paura mi fa Milano, ma so che il mio giorno sarà domani e poi ci penserò. Domani, svegliarmi mamma se puoi più presto, tutto a lavare come mi vestirò. Tornerò, gli ho detto al mio ragazzo, ma lui non sa perché piangevo e non capirà. Una sterzata darò domani alla mia vita e sarò qualcuno e vi sorprenderò. Domani, stelle, io l'ho già visto in un film, Liza Minnelli incominciava così. Essere quando sei triste, la gente guarda come ti vesti, casca il teatro dai battimani, fasci di rose nei camerini, dormi e poi domani si vedrà. Sento che lui ci verrà al treno, non lascerebbe il suo burattino, fare l'artista che c'è di male, essere te stessa è quel che vale. Poi tornerò, mi ha chiesto quando amore mio tornerò, gli ho detto non ci credo neanch'io, sogno mi sveglio ed è già domani, cose più fredde, più L'anno era il 1978 e il programma sulla Rete 1 era il ribaltone per la regia del grande Pierfrancesco Pingitore, che oggi è tra l'altro fresco novantenne. Apriamo la nostra pagina vaticana qui ad Aria Fritta sulle magiche onde di Radio Libertà, dopo aver ascoltato Loretta e Daniela Goggi, con Domani per parlare del documento finale del Sinodo che si è tenuto in Vaticano nei giorni scorsi, un sinodo che peraltro non ha un'esortazione apostolica, che è il documento che di solito il Papa usa per riassumere e per, diciamo così, dare degli orientamenti sulla base di ciò che egli ha sentito. Invece è stato inserito direttamente nel Magistero papale questo documento, quindi il Papa fa direttamente sue le conclusioni del sinodo. E in particolare è interessante notare questo nuovo linguaggio, si parla di una comunione di chiese, non c'è più la Chiesa universale secondo il Sinodo. Leggo qua su Vatican News, questo teologo Battocchio spiega: bisogna fare proprio un nuovo linguaggio, esiste infatti una comunione di chiese a testimoniare che è possibile essere uniti nella dottrina come membro di un corpo unico in Cristo. Una volta era l'unità nella varietà, adesso siamo alla varietà nell'unità. C'è un rovesciamento completo di fronte, per cui ognuno all'interno della sua Chiesa evidentemente fa quello che vuole. Ma la Chiesa cattolica non è questo, non è una comunione di chiese, non è una federazione, non è una democrazia, perché tutto ciò che viene dall'alto. Quindi anche qui, vedete, ci sono questi tentativi di spingere, che però non vanno oltre le affermazioni di metodo, diciamo così, almeno si spera. Il diaconato femminile, leggo ancora qui su vaticannews.va, resta una questione aperta. Già la razza attuale prevede una varietà di figure che partecipano alla formazione dei ministri ordinati, spiega Monsignor Battocchio a proposito del contributo femminile nei seminari e di come potrà lentamente evolvere. Si tratta di vedere nei vari contesti. Ci sono molti seminari in cui la partecipazione di famiglie, di uomini e donne che non sono membri del clero è attiva. Dal canto suo il cardinale del Lussemburgo afferma: io non voglio privare i seminaristi del contributo che le donne possono dare. Qui il cardinale Grech racconta di quando ha di recente visitato un luogo in Europa dove c'era una coppia che assisteva in questo ambito. È già un'esperienza, non una trovata dell'Assemblea Sinodale. Nell'America Latina sono già in atto
questi doni, carismi e ministeri che l'Assemblea apprezza. La questione del diaconato femminile è una questione che può restare aperta? È l'altra domanda che ha provocato i relatori. Hollerich afferma che si tratta di un problema molto delicato, fa notare che il Papa non ha detto né che le donne saranno ordinate e nemmeno che non lo saranno, ha detto che resta una questione aperta. Niente, questi insomma vogliono i preti sposati e le donne prete. Non hanno capito assolutamente niente per quanto riguarda la storia della Chiesa e il significato stesso del sacerdozio, però come vedete con questo papato viene fuori anche questo spirito che credono sia del concilio e mi pare più uno spirito di patata, ma comunque. L'anno era il 1979 e qui sulle magiche onde di Radio Libertà questi erano gli Oliver Onions con Sheriff, che come sapete è la colonna sonora di uno sceriffo extraterrestre, poco extra e molto terrestre, grandissimo film con Bud Spencer, che poi nel 1981 ha avuto un sequel, chissà perché capitano tutte a me, sempre lui nei panni, il mitico Bud dello sceriffo di Newnan, questa cittadina americana. Siete sempre sulle magiche onde di Radio Libertà, questa è sempre Aria Fritta, Antonino Danna al microfono con voi, la pagina sulla famiglia reale inglese, come sempre, da africanews.com. Carlo III, Sua Maestà il Re, ha partecipato a una riunione delle nazioni del Commonwealth a Samoa, dichiarando che il passato non può essere cambiato, mentre invece riconosce sottilmente le richieste da alcune ex
colonie che chiedono la responsabilità per quanto riguarda il ruolo giocato dall'Inghilterra nel commercio transatlantico di schiavi. Ha detto Re Carlo: nessuno di noi può cambiare il passato, ma ci possiamo impegnare con tutto il cuore per imparare le sue lezioni e per trovare dei modi creativi per raddrizzare le disuguaglianze che perdurano. Ha anche aggiunto. Il 75enne monarca ha spinto i leader dei 56 Stati membri a unirsi e scoprire i metodi e i linguaggi più appropriati per gestire gli attuali problemi che hanno radici storiche. Mentre diamo un'occhiata attorno al mondo e consideriamo le sue sfide sempre più preoccupanti, lasciateci scegliere all'interno della nostra famiglia del Commonwealth la lingua della comunità e del rispetto e rigettare il linguaggio della divisione. Il primo ministro inglese Keir Starmer poco prima aveva respinto le richieste da parte delle nazioni caraibiche per una conversazione diretta sulle riparazioni per il coinvolgimento della Gran Bretagna nel commercio di schiavi. Insomma, diciamo che c'è area di riparazione, ma anche di ricostruzione, che è la cosa più importante. E il re, soprattutto, come vedete, richiama a un principio molto semplice: non si può giudicare l'ora per allora. Spiace, ma è così. Sì, vorrei rubarla, vorrei rubare quello che mi apparteneva. Sì, vorrei rubarla e nasconderla in una cassa di patate, di patate. Il custode parigino che spiava le bambine dell'asilo ora ha la bocca piena di biglietti del museo, del museo. Lassù una civetta urla ed io ancora non ho iniziato il mio lavoro ora. Mona Lisa, Mona Lisa, Lisa. Mona Lisa, Mona Lisa, Lisa. Mona Lisa, Mona Lisa, Lisa. Mona Lisa. La scuola è una gran cosa e soprattutto se ti insegnano ad amare i capolavori del passato. Però un peccato che tu non li puoi vedere né toccare. E la cultura mi sorride tra le ombre. Immenso Ivan Graziani nel 1978 con Monna Lisa qui sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi, ma adesso è venuto il momento del premio Banana. Radio Libertà presenta il premio Banana, il premio dedicato alla notizia più babbea di tutta la settimana. Banana, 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 banana. E allora, grazie alla collaborazione con la Gatta Sociale, noi vi possiamo offrire questo bellissimo premio Banana anche questa settimana. Andiamo con il secondo posto. Il
secondo posto di questa settimana arriva da Today.it, spara alla sua Tesla per dimostrare che è antiproiettile e invece non lo era, signore e signori. L'esperimento realizzato dall'attore porno Dante Colle è diventato virale sui social per il suo risultato a dir poco deludente. Ma non è la prima volta che qualcuno scatena armi di ogni genere per provare la resistenza del Cybertruck. Era sicuro che la sua auto da $100.000, il Cybertruck della Tesla, fosse indistruttibile e capace di respingere anche un proiettile, tanto sicuro da puntare un'arma contro il veicolo e premere il grilletto. L'esito del test però non è andato proprio come ipotizzava il suo proprietario. Protagonista del filmato, postato poi su X, il trentenne Dante Colle, noto attore porno statunitense, che si è ripreso durante l'esperimento. Come mostrano le immagini, il ragazzo punta l'arma contro la parte posteriore dell'auto e apre il fuoco. Dopo aver notato il foro nel portellone, l'uomo porta le mani alla testa e la testa, sei proprio una gran testa, in segno di disperazione. Adesso al primo posto... Gioca con noi la pizzeria trentina che ha chiesto 50 centesimi per tagliare la pizza. Sempre da Today.it, 50 centesimi per il taglio della pizza. €1 in più se si vuole avere il cartone da sporto. E quanto si è visto aggiungere sullo scontrino un cliente di una pizzeria in provincia di Trento che sta suscitando molta polemica. Sergio Paoli, scrittore trentino, è andato a comprare pizze da mangiare a casa in un locale di Scurelle. Una volta ritirato l'ordine ha notato un conto più salato del previsto e lo racconta sul suo blog. Al momento di pagare le 4 pizze mi sono chiesti €43,50, mentre invece il totale doveva essere €37,50. Cosa costa €6? 4 volte la dicitura tagliata per la pizza al costo di 50 centesimi, più 4 per 4 cartoni da sport. Insomma, un'operazione apparentemente immediata come il taglio di una pizza ha avuto un costo di 50 centesimi a pizza, per cui si tratta di un lavoro pagato circa €600 l'ora. Complimenti! Bene, anche per questa settimana abbiamo terminato, davvero un grandissimo premio banana anche questa volta. Noi ci salutiamo, ci ritroviamo all'inizio di novembre sulle magiche onde di Radio Libertà e che dire di più, sempre di martedì, sempre alle ore 20 e in replica il mercoledì alle ore 17:30, poco prima di Zoom, in modo tale che così diciamo che partiamo già divertiti. Per la precisione ci si rivede il 5 di novembre, ladies and gentlemen, e replica il 6. La canzone d'amore con cui ci salutiamo è un classico che è stato in classifica, pensate, dal 74 al 76, la versione originale di Anima Mia dei Cugini di Campagna. Grazie per essere stati con noi e ricordate che the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna, buonasera. Andava a piedi nudi per la strada, mi vide come un'ombra mi seguì, col viso in alto di chi il mondo sfida.